Ben ritrovati al nostro consueto approfondimento dedicato ai temi della salute. Staremo insieme fino alle 14:30, affronteremo il tema degli sbalzi d'umore, perché con il cambio di stagione e l'arrivo della primavera ci possiamo riscoprire rinnovati, risvegliati, energici e perfino euforici, ma anche all'opposto e dunque insomma molto pigri, stanchi, nervosi e addirittura sottotono. Ne parliamo quest'oggi in compagnia del mio ospite. In studio con me c'è il dottor Michele Canil, neuropsicologo e psicoterapeuta. Ben trovato nei nostri studi, dottore. Buongiorno a tutti. Allora, dottore, sembra banale chiederglielo, ma siamo davvero così tanto in balia dei cambi di stagione? Tendenzialmente diciamo che siamo un essere vivente che, come altri mammiferi, interagisce molto col clima e l'ambiente, e quindi in particolare poi l'essere umano, da un punto di vista non solo di tutta la regolazione ormonale e di tutto ciò che già conosciamo molto bene rispetto a una serie di altri esseri viventi, l'essere umano ha una particolarità che è dovuta da una parte del nostro cervello, che è l'amigdala, e quindi tendiamo ad assegnare un significato, e questo significato ha poi un'espressione anche emotiva, e quindi assegnare un significato agli eventi significa anche entrare un po' nella ciclicità di ciò che gli eventi meteo piuttosto che la stagione ci suggeriscono, e quindi secondo un po' la nostra predisposizione, piuttosto che aspetti genetici o aspetti proprio della nostra esperienza, ecco che si crea una vera e propria sensibilità a ciò che accade intorno a noi e al nostro ambiente, che quindi poi viene a sua volta memorizzato. La memoria è un'area cerebrale che sta proprio vicino all'amigdala, quindi una assegna un significato e l'altra memorizza, e quindi si crea poi una sorta di aspettativa ed abitudine che generalmente chiamiamo esperienza, un'esperienza ciclica, e quindi ciascuno di noi può dire ma per me la primavera è un momento di grande risveglio, piuttosto che di timori, piuttosto che l'estate mi piace, mi dà fastidio, e ciascuno poi con la sua declinazione. Ricordo ai nostri telespettatori da casa che siamo in diretta e potete chiamarci, il numero lo state vedendo ed è lo 0422 1628 332, se anche voi insomma avete provato, state provando qualche piccolo sbalzo d'umore, qualche insomma caratteristica diversa dal solito e volete raccontarcelo, insomma siamo qui anche per ascoltarvi. Dottor Canil, noi ci eravamo visti proprio in questi studi poco prima delle festività natalizie, raccontando quanto anche il Natale e le festività possano influire appunto sul nostro umore. Oggi ci ritroviamo qui per parlare di primavera, no? Dicevamo un risveglio, un cambio di stagione che è un periodo di transizione un po' particolare, un po' per tutti, specie per le persone che hanno qualche fragilità, e quindi si può diventare un po' più ansiosi, un po' più nervosi. In chi lo è già o anche chi tendenzialmente è abbastanza tranquillo può riscoprirsi insomma con queste caratteristiche in questi periodi dell'anno di transizione? Allora, in linea di massima diciamo che chi ha delle fragilità tendenzialmente poi le manifesta appunto con la ciclicità che si diceva prima, no? È curioso come già diciamo la medicina nell'antica Grecia individuava dei diversi periodi e tempi dell'essere umano, no? Allora c'era il tempo lineare, che è quello della continuità, e il tempo circolare, no? Quello che poi Freud ha chiamato la coazione a ripetere, e quindi il tempo circolare è quello in cui noi riviviamo in modo più o meno simile la nostra ciclicità. Lì dove c'è una fragilità sicuramente possiamo attenderci in modo abbastanza sicuro che tende a ripetersi fin quando non avviene una qualche perturbazione nella nostra vita e quindi un qualche cambiamento. Però tendenzialmente, diciamo, ciascuno segue un po' quello che è il suo andamento spontaneo. Lì dove non c'è una fragilità e non interviene qualcosa che va a turbare, diciamo, il nostro umore, le nostre esperienze, probabilmente non accadrà nulla. Tanto più, questo è dimostrato da molte ricerche interessanti, no? Tanto più la nostra esperienza, soprattutto quella infantile, no? Perché è pregnante, perché è quella
che poi determina molto il nostro stile. Quindi tanto più quella è sicura ed è avvenuta in un modo sereno, e tanto più possiamo attenderci che avremo davanti un adulto che ha una sua continuità, una sua serenità e non incorre particolarmente in inciampi dal punto di vista psicologico, psichiatrico, psicopatologico. Certo, le stavo proprio appunto per chiedere quanto le esperienze infantili e quindi quelle che abbiamo vissuto quando eravamo piccoli possono influenzarci anche da questo punto di vista. Hanno una grande influenza perché è un periodo molto particolare, soprattutto i primi 3 anni di vita sono particolarmente importanti perché danno un po' le direttive. Addirittura qualche esperto del settore suggerisce che diano il via a un certo sviluppo delle nostre aree cerebrali, e quindi potrebbe fare una grossa differenza sul cambiamento delle proporzioni. Quindi non lo so, ad esempio lo stimolare o meno il senso di paura in un bambino può portare a delle differenze che diventano persino anatomiche, ma qua insomma sulle neuroscienze abbiamo ancora moltissimo da fare, ma è interessante però trovare queste piccole conferme che poi verranno sviluppate. Sicuramente l'ambiente familiare, che è il nostro micromondo nel quale impariamo a conoscere non solo gli aspetti esterni a noi stessi, ma anche proprio noi stessi, perché nell'ambiente familiare funziona un vero e proprio rispecchiamento in cui impariamo a comprendere come siamo noi in base alle reazioni della mamma, del papà, delle figure genitoriali o comunque di accudimento, che possono anche non essere genitori. In base a questo feedback, a questa risposta che abbiamo dal nostro ambiente relazionale, impariamo quali sono le nostre caratteristiche. Ecco che se abbiamo un ambiente particolarmente ostile oppure che ha dei tratti in cui tende ad essere troppo aggressivo piuttosto che colpevolizzante, lì si crea una sorta di fragilità che però tendenzialmente verrà portata avanti per un lungo tempo. Diventa una sorta di tratto stabile e costituzionale della persona. Caratteristiche che, insomma, diciamo così, i più piccoli magari respirano nell'ambiente familiare, che poi tendono anche un po' a ricreare, ad emulare nella propria vita. Sì, assolutamente sì, addirittura ci può essere poi la tendenza a passare da, uso un termine forse un po' troppo forte, ma diciamo da vittima a persecutore, no? E quindi quello che io ho subito da bambino, che è diventato un evento stressante, in realtà lo vivo come vittima, ma poi nell'età adulta rischio di avere una sorta di slot e quindi passare all'essere anche poi l'attore di quel tipo di violenza, disagio, qualsiasi cosa, diciamo, sia dalle piccole alle grandi sfumature. Molte persone, così nelle discussioni comuni, dicono adesso che sono genitore, adesso che ho un ruolo lavorativo, mi riscopro simile al papà, alla mamma, alla figura che mi accudiva, e quindi quello è già un segnale che insomma accumuliamo, passiamo da una posizione passiva e poi diventiamo attivi in quella stessa caratteristica. E spesso se ne prende anche coscienza, no? Con il passare del tempo. Per forza di cose, sì. Mi sembra però importante sottolineare, insomma, tornando agli sbalzi d'umore e in che modo la primavera o i cambi di stagione influenzano il nostro umore, che insomma chi ne soffre non è pazzo o squilibrato, fa parte insomma un po' della normalità delle cose. Assolutamente sì, fa parte, userei un termine ancora più evoluto, fa parte della naturalità, perché noi comunque interagiamo con l'ambiente e questo è fondamentale, no? Citiamo anche semplicemente tutte quelle aree del mondo in cui magari c'è un clima particolare e vediamo nella statistica psichiatrica come quel clima particolare va a influenzare poi i comportamenti delle persone, oltre ai fattori culturali, eccetera, eccetera. In negativo e anche in positivo. E anche in positivo, ad esempio ci sono culture dove c'è anche un aspetto positivo, la solarità, l'apertura, sicuramente.
altre culture in cui magari la mancanza di ore di sole piuttosto che altri fattori induce un certo tipo di comportamento che poi diventa un fattore culturale e diventa poi uno stile educativo. Quello stile educativo tendenzialmente poi viene trasmesso da una generazione all'altra a cascata. Ecco, diciamo che insomma la primavera è uno dei periodi dell'anno un po' più potenti, potremmo dire, perché insomma c'è questa filosofia all'insegna del rinnovamento, della vitalità e della speranza. Lei ha detto interazione con l'ambiente. Sì, in primavera ad esempio cambiano alcune condizioni ambientali come la luce e la temperatura, e queste però entrano davvero in stretta relazione con la biologia umana e quindi con le nostre caratteristiche individuali, come ad esempio la produzione della serotonina. Produzione della serotonina, che è uno degli argomenti che in ambito psi, quindi psicologico, neuropsicologico, psichiatrico, ha sempre un grande apporto di interesse, perché va a regolare, oltre a vari fattori, diciamo, endocrinologici, anche proprio l'umore, la visione positiva dei fatti, l'ansia, ed è anche un fattore protettivo, diciamo, un sufficiente livello di stabilità di serotonina rispetto a disturbi un po' più gravi come possono essere gli attacchi di panico. Ebbene, nella primavera chiaramente ci sono una serie di comportamenti diversi, sia dovuti proprio all'ambiente, ma anche nella generalità, come dire, dobbiamo scomodare un po' l'aspetto della psicologia sociale, perché in alcune persone il fatto che ci sia una sorta di risveglio anche nella socializzazione, nell'uscita per trovarsi all'aperto, piuttosto che la ripartenza di alcune attività all'aperto, in chi ha una fragilità che riguarda una sorta di disagio con se stesso, che può essere corporeo, relazionale, ma comunque in generale diremo persone che non hanno un buon rapporto con se stesso, gli accade che c'è un momento di crisi, e quindi vedere che il mondo in qualche modo fiorisce, come avviene appunto nella biologia, nella natura, diventa un tema negativo, perché la persona si trova in difficoltà e non può, sente di non poter accedere e partecipare a quella socialità. Ecco che una depressione di tipo stagionale piuttosto che un disturbo dell'umore lì potrebbero avere una consistenza un po' più importante. Mal di primavera, lo chiamano anche così, ma quanto è diffuso, dottore? E possiamo tracciare una sorta di preponderanza femminile o maschile, o insomma si eguagliano un po' nell'insorgenza di queste piccole caratteristiche e sbalzi d'umore? Possiamo dire che in tempi recenti si stanno quasi eguagliando, se guardiamo l'aspetto di genere, e quindi anche dal punto di vista maschile sembra esserci una certa sensibilità. Poi qua bisognerebbe capire meglio se è diciamo, una liberalizzazione, un legittimare il fatto di dire non mi sento bene, non mi sento a mio agio, oppure è davvero un aumento, diciamo, dell'incidenza di questo disturbo anche sul genere maschile. Qua è un po' da leggere i dati sul lungo termine per avere un'esperienza adeguata rispetto al decifrare questo. È abbastanza diffuso, diciamo, ovviamente sappiamo già che lì dove c'è una fragilità questo può accadere, quindi vale la pena creare una vera e propria anche prevenzione, cioè le persone che sentono di avere dalla piccola crisi fino a una vera e propria ricaduta in un qualche disturbo di area psicopatologica, io dico è bene provare a pensare già ad una profilassi, diciamo così, e quindi provare a occuparsene prima, in modo da non raggiungere mai un livello troppo profondo di sofferenza. Sbalzi d'umore che, insomma, dobbiamo dirlo, spesso e volentieri vengono associati al genere femminile, no? Indipendentemente dalla stagione, dalla primavera, ecco. Però mi sembra di capire che anche il sesso maschile spesso si trova di fronte appunto a queste piccole
problematiche, ecco. Sì, chiaramente sì, anche il genere maschile, poi insomma sappiamo essere anche biologico, cioè il testosterone che è l'ormone prevalente nel genere maschile tende a dare un tipo di stabilità a livello di umore che è diversa da quello degli estrogeni, eccetera. Quindi c'è una ragione di quel tipo, un'altra ragione è ovviamente la sensibilità, ma quello che conta moltissimo a quanto pare è l'esperienza, quindi il tipo di vissuto che una persona ha. E un buon vissuto, diciamolo sempre, ricordiamolo, può scavalcare qualsiasi aspetto biologico, diciamo, perché la nostra esperienza determina il senso che ha per noi le cose. Quindi possiamo trovare ad esempio persone che sentono magari qualche malessere in primavera, ma con un ottimo vissuto alle spalle, una buona esperienza in famiglia, fanno fronte e vanno avanti, non ci fanno caso. Altre persone che magari addirittura in assenza di qualche sintomo vero e proprio tendono già a preoccuparsi, quindi cominciano sostanzialmente a star male sul piano della sofferenza, del pensiero. Vediamo se possiamo dare una risposta anche a una telespettatrice che ci ha scritto da casa e appunto ci scrive: sento il bisogno di scrivervi perché praticamente da sempre quando inizio una discussione o un litigio con qualcuno mi sale l'ansia e non riesco a controbattere, inizio a confondere lettere e parole, sudo e non sono più capace di relazionarmi con le persone. Accade anche questo. Che cosa possiamo rispondere? Che indicazione possiamo dare? Allora, è un po' un rebus con così pochi elementi, però diciamo questo: quando si verifica questo tipo di reazione nella persona è perché probabilmente c'è un timore nel far valere la propria opinione. Qui, con altissima probabilità, abbiamo un timore, che forse è anche traumatico, ma qua bisognerebbe chiederlo alla persona, del perdere l'altro, e quindi questa probabile esperienza che può aver fatto in ambito familiare, adesso stiamo mettendo molta carne al fuoco, ma in genere è così, un'esperienza che diventa traumatica perché nel ribattere, nel far valere le proprie idee si entra in contrasto e si ha il timore di perdere l'altra persona, quindi il timore di perdere una relazione. Ecco che in quel caso si comincia a sviluppare e a cementare una personalità che tendenzialmente subisce, e potrebbe essere il caso di questa persona. Quindi qua l'indicazione è sicuramente di andare in modo un po' introspettivo a vedere qual è l'esperienza per poi capire come correggerla, perché se c'è il timore dell'abbandono è abbastanza chiaro che non possiamo interagire in modo adeguato, non siamo assertivi, subiamo. Certo. Sentiamo che cosa ci vogliono dire da casa. Abbiamo una prima telefonata. Pronto, buongiorno, chi c'è in linea con noi? Buongiorno dottoressa, saluto a lei e ai suoi ospiti. Sono Buongiorno. Sebastiano da Adano. Buongiorno Sebastiano. Mi scusi, non è la prima volta che chiamo, perché mi piace la vostra trasmissione. Io volevo appunto dire che secondo me comunque, oltre di avere dei dottori che ci curano, ci vuole anche, secondo me, un numero verde dove tu in caso se hai ansia o crisi o depressione, hai quel numero che ti dà un aiuto, perché non è facile. Io ho avuto purtroppo l'unico momento di depressione, cioè di ansia, l'ho avuto quando eravamo tutti chiusi in casa, e io ho avuto la fortuna, in un momento che stavo veramente malissimo, ho avuto la fortuna che ho dovuto chiamare il 113 per parlare un po' con l'operatore, perché parlare con gli amici di alcune cose ti sembra come se sei non so, stupido. Quindi ho avuto la fortuna di un operatore del 113 che mi ha dato conforto, mi ha fatto venire la macchina, mi hanno dato un aiuto. Quindi io volevo appunto sapere se riusciamo a mettere in Italia un numero unico, come che so, dove la gente ha dei problemi può chiamare. Insomma, per trovare qualcuno dall'altra parte del telefono che ci ascolta. Forse se io, magari sto esagerando, magari se sto parlando con lei è stato grazie anche a quel poliziotto che ha saputo prendere la mia chiamata ed è stato un professionista, e quindi a quel poliziotto io gli auguro tutto il bene del mondo e spero di un giorno poterlo incontrare e abbracciarlo.
La ringrazio dottoressa e mi scusi. Grazie a lei per la sua telefonata, Sebastiano. Ci siamo anche noi, se dovesse aver bisogno, chiami pure il numero e noi la ascoltiamo volentieri. Ecco, insomma, c'è anche questo aspetto, un ottimo spunto, insomma, quello di trovare poi quantomeno telefonicamente qualcuno che dall'altro capo del telefono ci ascolta, ci dà un po' di conforto e si fa una chiacchiera. Non è una cosa da poco. Soprattutto in una società che tende a prendere una piega di solitudine, no? Di individualità, di confezioni singole, tendiamo ad essere confezioni singole che hanno difficoltà a interagire pur essendo in molti, no? E quindi sì, capisco benissimo. Io credo anche esistano dei numeri dedicati, adesso non saprei dare riferimenti più chiari, ma sicuramente esistono e quindi invitiamo anche a chi desidera fare una piccola ricerca anche in rete e trovare insomma questi supporti.